Buongiorno il campionato per l'ufficio scendono campo alza un po' la curva si può curva come si vede bene da qua su è il muro quello lì no Massimo bravo ame bravo Vai il cane, vai il cane Provasci Marco, riprovasci, tira Marco, provasci te Vai l'ultimo, super Uno sotto Perfetto . . . . Sì, non è male. Manda la icora del mio un copo. No, ma... bravo Franco eccolo no me lo da bravo bravo Franco vai bella roba bravo Franco sta zitta era un cavidella era a mangiare i sferanti dentro nel stadio no vanno sul portiere gli hanno levato di mano che cazzo immaginiamo eh ma dice elegante non so che è bravo io li avete mandato qui anche li facevamo? no li ho mandato qui anche l'interno a barbara bene bene tanto non lo vedeva tira ora prova così va bene va bene vado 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 Ti vedo o non ti vedo? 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 Fa tutto da solo? Ti vedo o non ti vedo? Ti vedo o non ti vedo? vai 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 Prove, vai! Nooo, c'è un mitubabbo! Non c'è l'ho! Vanno noi, non c'è proprio, d'accordo! E' un'altra parte. E' un attimo. Non credo che non li amano, Non basta trovare un rupp. Ok, va bene. E' un attimo. E ora, va bene. Ma va bene. nooo la neve c'è sopra di me io sto a Borghetto di Cirelli ah Borghetto prima di Cirelli dopo di me c'è la neve guarda Cappé in Borghetto c'è il forno che fa schiacciare da poco si lavoravo lassù vai su non si reggono in piedi non so a parte il campo si eh non si reggono in piedi del campo vai Cappé bravo vai Cappé bravo dai Cesare dai lo stesso vai Lapo ai te bravo Lapo bravo Lapo non è fuori dai no dai Bona madonna bravo Bona bravo vai non ce lo è sicuro ecco via lo farò nooo non ci posso prendere vieni vieni allora eh come è pallantata guarda come si fa pali travesse se lo riordi doveva fare 10 gol io se ne fece uno via vai dai Lapo bravo Lapo appoggio appoggio vedi non c'è nessuno dai due appoggio ho capito eh va è quello su eccolo bravi bravi con il suo potere fare pover la io ballon io c'è no buona è buona è bravo così vai vai esplicate oh vai ti basta ti basta allora Grazie a tutti. Entrò, visto che era il capo bagnato, non si è venuto a mettere le scapate, ci volò. Tutti i bravi. La metà sempre è grossa e non si tromano le mani. Se ne fa il nonno. Tienilo lì Franco, tienilo lì! Ehi! Non c'è nulla, dai, non mi fermi! E per lui è la mia. Dai e vai, dai e vai! No! Non un quarto d'ora! Vai capo, vai prova! Bravo! Che ti sei inginocchiato? Di qua, di qua! Avanza Franco, avanza! Grande prove! Vai, vado, vai! Non ce l'ho aspettato. Ehi, questo è un... Non ce l'ho aspettato. Vai Franco, vai sei solo! Sali 3 Vai vai Bravo vai Vai draufi Ha tenuto eh Tutte e due Mamma mia Non mi ha battuto male Mamma mia Madonna Tu barba non ti ha insegnato a partire gli angoli Dai Non possiamo buttare la ditta Vai Franco, bravo, ancora, sei noia, ma salta di qua, salta di qua, vai Tommy, vai che buono, vai buona, dai, lo farò, sì, che buono, noia, che giocata, che giocata ha fatto, porca tron, non è così, non è possibile, che giocata che ha fatto in buone ragazzi, arrivato su Bardo, questo è lui per quello ha segnato, ma quella è un tutto la gente, non è un secondo la giornata, è un arcobaleno, è un arcobaleno, certo che la barbucchiera ci diventa male, eh sì, Ecco il seguito. Bravo! Dai Tommy! Sopra so! Vai Proveri! Alla fine del primo! Bravi per ora! Ha visto il treno e quattro penne? Allora...